Ricordi. La strada è quella dell'infanzia. Con sguardo attento capisco che ogni nota è quella di un tempo. Nulla è cambiato. Chiudo gli occhi e ritorno bambina. La primavera e i suoi colori accesi. Il profumo di glicine e il canto degli uccelli. L'estate è il canto delle cicale. I profumi di festa e bimbi scalzi. L'autunno è l'odore di castagne e il colore rosso degli alberi nel bosco. In inverno tutto tace. Tutto è freddo e bianco. Come freddo e bianco è il mio volto. Apro gli occhi. Ed ecco la neve.